Perciò ragazzi non mi vedete niente di strano stasera, no, eh? Sampionta, no? Lo segui, sì, chi mi non va? Ma tu, e tu, e tu mi pare una cornacchia. A cavallozza che t'abbasso! Ah, è una secolata che male! Sì, cazzi, si sa trova il petrolio! Mi arrivate qualcuno, eh? No, manco posto è arrivato. No. Non potremmo divertire se vi è con voi a ballare un'era, eh? Quante luci! Non so, mi sembra che sta al Vaticano. Ti offro una bella pizza. I soldi ce l'hai? Ma che fanno? Tutte le pasta si vettano! È l'Usanza! Signorina! Tutti gli americani fare i panni a pantani! Questo la fitta al cinematografo! a chi mi diventa? Sì! A presto! A presto! A presto! A presto! A presto! Grazie a tutti